E oggi vorrei parlare del Nushu, che letteralmente significa scrittura delle donne. Si tratta dell'unico linguaggio esclusivamente femminile esistente al mondo ed è nato a sud della Cina, attorno alla contea di Jiangyong, in alcuni villaggi attorno alla contea di Jiangyong. Se non avete mai sentito parlare di questa scrittura è assolutamente normale, perché i cinesi stessi non la conoscono, e mi è capitato spesso di sentirmi chiedere da amici cinesi, da amici italiani cosa fosse. Devo dire che il motivo, e soprattutto mi è stato chiesto anche come facessi io italiana a conoscere questa scrittura. Innanzitutto vorrei fare una premessa. Io mi sono avvicinata alla lingua cinese e mi sono innamorata della lingua cinese della Cina per caso. E sicuramente lo devo anche al fatto di aver avuto come professoressa una persona che in classe, quando ci parlava della Cina, ce ne parlava sempre con molta passione. Questo è sicuramente fondamentale. Poi sicuramente anche la curiosità è un elemento fondamentale per poter approfondire, per poter interessarsi ad un paese così eterogeneo come la Cina. Appunto, in maniera molto casuale, una volta in classe la nostra professoressa ha accennato a questo fenomeno linguistico e anche e soprattutto culturale, e ho subito pensato che avrei voluto saperne di più. Ho iniziato a cercare su internet qualche informazione, ma si trova davvero poco. È un argomento molto, molto particolare, quindi si trovano davvero pochissime informazioni, e per lo più in cinese. In inglese e tantomeno in italiano è quasi praticamente impossibile trovare informazioni. Sicuramente la mia passione è diventata ancora più forte quando un'amica di ritorno dalla Cina, un'amica cinese, mi ha portato un dizionario, Putonghua Nushu, quindi cinese e Nushu, ed è stato quasi come entrare più in contatto con questa lingua, e l'ho sentita diciamo più vicina, più reale. Inoltre esiste anche un film che in realtà è anche abbastanza famoso. Scusa, puoi andare avanti? No, prima. Ecco. Fiocco di neve, il ventaglio segreto, scritto da una sino-americana, Lisa C. Aver prima visto il film, poi letto il libro, mi ha permesso appunto di interessarmi ancora di più a questa cultura, a questa lingua. Il film in realtà parla della storia, della vita di due giovani ragazze, di due amiche che vivono nella città di Shanghai odierna, ma parallelamente viene anche raccontata la storia di due bambine che vivono nella Cina del XIX secolo, e che sono unite dal fatto di aver vissuto insieme il rito tradizionale della fasciatura dei piedi, che era tipico dell'epoca, purtroppo, e anche da un legame, quello di Lao Tong, ovvero che viene tradotto in italiano come sorelle giurate. Era un legame molto, molto stretto, molto tradizionale, molto profondo, quasi una sorta di contratto che veniva istituito tra due bambine dello stesso villaggio, bambine che poi avrebbero trascorso la maggior parte della vita insieme, ovvero fino al momento del matrimonio.
E questo era appunto in questo film, dato che questa tradizione è proprio tipica di questi villaggi, si fa riferimento appunto anche al Nushu, così come nel film, nel libro. Una frase che mi ha colpito molto di questo film è potevano solo scriversi, non avevano altra voce che quella. Ed è la frase che secondo me un po' riassume quello che è la motivazione della creazione da parte di queste donne, che sono le donne di etnia Yao, della creazione appunto di questa lingua. In effetti, come sappiamo, in Cina all'epoca diciamo, le donne avevano un ruolo molto marginale nella società, praticamente non avevano un ruolo all'interno della scala gerarchica sociale, e inoltre una volta che si erano sposate, una volta che si erano sposate entravano praticamente a far parte della famiglia del marito, quindi dovevano abbandonare tutti i loro affetti sia familiari che di amicizia. E in effetti, come sempre, i caratteri cinesi riescono, anche appunto come in questo caso solo con un carattere, a racchiudere un concetto molto più complesso. In effetti la traduzione in cinese di sposarsi relativa alle donne si traduce con questo carattere jia, che vede la donna a fianco alla famiglia, che chiaramente è la nuova famiglia di cui entrerà a fare parte. Quindi le donne allo stesso tempo all'epoca non avevano accesso all'istruzione, e quindi non sapevano neanche scrivere, non sapevano neanche leggere, e tutta la loro giornata trascorreva a occuparsi della famiglia, dei figli, del marito e dei lavori di casa. E chiaramente quindi una volta che si sposavano era anche impossibile mantenere legami. Quindi crearono in questo villaggio, crearono questo linguaggio fatto di caratteri differenti da quelli tradizionali a cui siamo abituati del cinese. Come facevano la pronuncia invece, così come anche la grammatica, era basata sul dialetto locale. Come facevano visto che non avevano accesso all'istruzione e non avevano accesso all'istruzione a tramandarlo, si riunivano all'interno di stanze apposite dedicate completamente a loro, e in queste stanze le più grandi si occupavano di tramandare questo linguaggio alle più piccole, ed era proprio anche in queste stanze che si cucivano negli abiti questi caratteri femminili. Si dipingevano anche questi caratteri femminili in dei ventagli. I caratteri erano cuciti nella biancheria, in tovaglioli, in cinture, appunto, così come anche nei ventagli venivano dipinti con questi caratteri femminili. E questo era anche il modo per far sì che una volta che le donne si erano sposate potevano continuare a comunicare tra di loro, scambiandosi appunto questi oggetti. Durante questi, diciamo, lavori manuali, le donne intonavano proprio di questi canti che vengono proprio definiti canti di Nushu, e quindi era anche più semplice per le più piccole continuare ad allenarlo oppure apprenderlo se appunto erano veramente piccole ancora.
Questo, i San Chao Shu, vengono tradotti in italiano come libro del terzo giorno, ed erano appunto dei libricini, potremmo definirli appunto dei veri e propri libricini, rilegati con della stoffa, che venivano appunto donati dalle sorelle giurate e dalla madre alla sposa il terzo giorno dopo il matrimonio, quando alla sposa era permesso tornare nella famiglia d'origine. E in questi libricini le sorelle giurate e la madre avevano scritto dei canti augurando chiaramente una felicità per il futuro alla figlia, ma anche appunto molto dispiacere per perderla. Una curiosità è che questi libri del terzo giorno venivano compilati dalle donne solo per metà, perché l'altra metà veniva lasciata da compilare alla donna, in cui avrebbe potuto sfogarsi, avrebbe potuto parlare degli avvenimenti più importanti della sua vita, finendo di riempire appunto questo libro del terzo giorno. E in effetti, per quanto riguarda i contenuti del New Shu, di questi canti, nonostante la condizione femminile, quindi come ho accennato, non fosse sicuramente diciamo delle più felici all'epoca, però questi canti, nonostante la melodia molto spesso sembri quasi un po' lamentosa, in realtà non hanno dei contenuti soltanto infelici o soltanto tristi. In realtà spaziano molto di argomento, vanno da argomenti che trattano gli avvenimenti più felici come la nascita, a quelli più tristi come può essere una morte, a avvenimenti quotidiani, oppure raccontano anche i raccolti, quindi spaziano veramente tanto. E ultimamente, in epoca più recente, sono state anche tradotte delle storie popolari cinesi in New Shu. E questo appunto è una caratteristica dal mio punto di vista molto importante, perché appunto evidenzia il voler continuare a tramandare questa lingua. Questo è un po', diciamo, l'aspetto culturale del New Shu, che conta tra l'altro 2000 caratteri. Ogni carattere New Shu, quindi ogni carattere femminile, infatti diciamo è il corrispondente di più caratteri cinesi. Anche se chiaramente non sono tutti caratteri cinesi, non possono essere tutti tradotti in New Shu, perché chiaramente quelli che non venivano utilizzati dalle donne non hanno un loro corrispondente. Per comprendere meglio l'aspetto linguistico e l'aspetto anche sociale, etnografico di questo fenomeno culturale, credo sia fondamentale recarsi nel posto, viverlo, perché appunto altrimenti, data un po' la presenza molto scarsa di materiale e appunto anche la particolarità dell'argomento, è praticamente impossibile percepirlo davvero. Io ho avuto la fortuna di recarmi 2 volte nella contea di Jiangyong e anche di visitare quelli che vengono definiti dalle persone del posto i luoghi del New Shu, ovvero i villaggi che appunto si trovano intorno a questa contea e che sono culla di questo fenomeno. La cosa particolare è che appunto Jiangyong, che potrebbe essere corrisponde un po' a una nostra piccola cittadina,
è davvero piccola rispetto alle metropoli. Chiaramente ha uno stile di vita molto, molto tranquillo, e è anche molto semplice, vista praticamente la non presenza di persone straniere. È anche molto semplice riuscire a penetrare nel contesto cittadino, fare domande, e questo per me è stato molto importante, perché è una domanda che mi facevo sempre prima di arrivare, prima di essere arrivata nel luogo, era: chissà se le persone del posto riescono ad apprezzare il valore culturale di questa lingua unica al mondo, e soprattutto chissà qual è il rapporto attuale degli uomini nei confronti di questa lingua. Perché una cosa anche fondamentale da specificare, da dire, è il fatto che in realtà spesso si tende a pensare che, trattandosi di una lingua esclusivamente femminile, le persone, le donne l'abbiano creata per costruire un qualcosa di nascosto agli uomini. In realtà non era così, semplicemente furono gli uomini che, avendo i loro di caratteri, la loro lingua, e non ritennero mai questo sistema di scrittura attrattivo, non attraente, non lo ritennero mai una cosa da scoprire, a cui non si interessarono mai. Però non fu una scelta delle donne quella di tenerlo nascosto. E in effetti adesso il rapporto degli uomini nei confronti di questa lingua, che si può percepire, è un grande interesse. Tutte le persone del luogo in realtà ritengono che il Nushu sia un elemento che contraddistingue ovviamente il loro paese, che contraddistingue la loro città, e lo ritengono un elemento fondamentale della loro cultura. E gli uomini stessi, ho visto uomini stessi proprio ascoltare le mogli, o comunque le donne, con grande interesse, mentre appunto le donne intonavano questi canti. Allo stesso modo il Nushu sta essendo molto ripreso, molto valorizzato, tanto che adesso nei primi anni della scuola elementare locale ci sono dei corsi. Tanti sono i bambini anche che si recano nel villaggio culla del Nushu a fare dei corsi pomeridiani appositi. E una cosa che mi ha colpito molto è che quando appunto dicevo il motivo per cui mi trovavo a Jiangyong, tutte le persone del posto, tutti i locali, da anziani a giovani, uomini e donne, con grande entusiasmo iniziavano insomma a raccontarmi che anche loro non sapevano scrivere o leggere i caratteri femminili, ma potevano capirli, potevano pronunciarli. Questo in realtà è chiaro, perché, come dicevo prima, il Nushu è una lingua che grammaticalmente e a livello di pronuncia si basa sul dialetto locale. Però il fatto che loro con tanto entusiasmo sottolineassero questo mi ha proprio dato l'impressione che appunto tutti tengano molto a questa lingua, a questo elemento culturale. E questo, diciamo, è quello che avviene più in città. Il villaggio appunto culla di questo fenomeno linguistico-culturale è Pumei. Io ho avuto la fortuna di trascorrere un lungo periodo l'anno scorso in questo villaggio con una di quelle che vengono considerate le eredi del Nushu. Infatti il governo locale ha proprio istituito una sorta di certificazione, si potrebbe definire, che in base
alla pronuncia, in base soprattutto alla scrittura, alle relazioni familiari e anche al modo in cui questa lingua è stata appresa dalle ragazze del posto, del villaggio, esse possono ricevere questa, diciamo, certificazione, questo attestato. E a questo proposito una cosa che ho notato, diciamo, un po' quasi contraddittoria è il fatto che in un luogo così bucolico si assista, cioè ci sia una grande competizione tra queste ragazze e queste donne per vedere riconosciuta la loro abilità in questa lingua, che in realtà può essere definita quasi un'arte. Infatti i caratteri vengono appunto ancora scritti sui ventagli, su vari articoli che poi chiaramente sono diventati un po' anche un souvenir e che chiaramente rappresentano anche per le persone del villaggio un'entrata economica. Questo è il dizionario sulla sinistra a cui accennavo, cinese Nüshu, e questo è l'ingresso del villaggio da cui poi si accede al museo. Il museo del Nüshu è stato costruito nel 2004 per volontà proprio del governo locale, e diciamo era necessaria la costruzione di questo museo anche perché alla morte delle donne tutti gli articoli che loro avevano cucito, avevano scritto, avevano disegnato con questi caratteri femminili per tradizione venivano bruciati. In più, durante le vicende storiche, il Nüshu venne visto in alcuni periodi anche come una lingua che poteva comunque celare dei significati che non si volevano lasciare trapelare, e quindi molti di questi articoli vennero anche distrutti in queste occasioni. Quindi i pezzi originali che rimangono sono davvero pochi. E tutti sono conservati all'interno di questo museo, che è appunto proprio nel villaggio Pumei, culla del Nüshu. Il Nüshu ha due metodi, diciamo, di lettura, come mi è stato spiegato appunto da questa erede del villaggio che mi ha introdotto del Nüshu, che mi ha introdotto alla scrittura, oltre che all'ambito culturale, al contesto culturale di questo fenomeno. Un metodo è quello di leggere ad alta voce scandendo i caratteri, un altro è quello proprio di intonarli a mo' di canto, per questo vengono proprio definiti canti di Nüshu. E la cosa particolare è anche che ognuno di questi canti ha una propria melodia che non è segnata da nessuna parte, semplicemente le donne del villaggio l'hanno tramandata fino al giorno d'oggi e quindi la sanno. Infatti mi ricordo che quando chiesi, appunto, mentre stavo apprendendo a scrivere e a intonare uno di questi canti, quando chiesi a questa ragazza come si faceva a sapere quale melodia corrispondesse a quale canto, ovviamente lei è rimasta quasi stupita, perché per lei era naturale che non insomma era naturale saperla, ma era anche naturale che non fosse scritta da nessuna parte. Ecco, io qua ho messo un video che non so se 代子夫子西南在，节量两人皆罗女，三叉三宝喜相伴，夫妇喜老兄爱亲，嫂嫂喜老师之多。这就是 questo chiaramente è il primo metodo a cui accennavo, ovvero la lettura dei singoli caratteri scandendoli uno a uno.
Un'altra cosa molto, molto bella e molto particolare è il fatto che, e che mi è sempre stata fatta notare da questa ragazza, che tra l'altro è una delle custodi, sono circa 5-6 del museo, ovviamente tutte hanno questa certificazione, come viene definita. Mi è stato fatto notare che ogni donna, in base alla generazione a cui appartiene, canta in maniera diversa. La melodia è la stessa, le parole chiaramente sono le stesse, però il modo di cantare in base alla generazione è diverso, proprio perché il vissuto è diverso. Infatti sicuramente per comprendere realmente il New Shu è necessario calarsi all'interno di quella che era l'epoca in cui venivano cantati, perché altrimenti è impossibile captarne l'importanza, captarne il significato più profondo. Devo dire però che all'interno del villaggio, in cui il tempo sembra veramente essersi fermato, è molto facile calarsi in questa atmosfera che è davvero magica. E proprio per questo motivo il periodo in cui sono stata in questo villaggio, questa ragazza mi ha fatto sentire lo stesso canto cantato da persone, da donne appartenenti a generazioni diverse. Questa è sua madre, da cui siamo state ospiti per fare lezioni di questa lingua. Qui la signora nella fotografia a destra è di una generazione più anziana rispetto alla madre. Faccio sentire magari questo è chiaramente il secondo metodo, ovvero quello cantato. Zhao Liming è la studiosa, la ricercatrice più importante di questo fenomeno. Era professoressa perché adesso è in pensione alla Tsinghua, all'Università Tsinghua di Pechino. A lei si deve innanzitutto un grandissimo lavoro di ricerca che sicuramente ha permesso di rivalorizzare il New Shu e di mantenerlo e anche di creare dei libri che quindi poi hanno permesso una diffusione, anche se ancora minima, di questo fenomeno culturale, perlomeno all'interno della Cina. E inoltre a lei si deve anche la raccolta di tutti i canti in New Shu, che sono tantissimi, in effetti sono circa 5 volumi, e la loro traduzione in cinese. Concluderei con un aspetto secondo me importante di questo periodo di questo fenomeno culturale, su cui mi ha fatto proprio riflettere lei, ovvero il fatto che sicuramente, così come tanti aspetti culturali della Cina al giorno d'oggi, il New Shu attualmente si divide un po' in due strade. La prima è una sua lettura da un punto di vista accademico. Lei sicuramente, quando pensa al New Shu di 20 anni fa, lo pensa in maniera nostalgica, perché era un fenomeno molto puro, un fenomeno esclusivamente culturale, mentre la seconda strada, quella più moderna, è quella un po' influenzata da una sorta di merchandising, perché ovviamente anche
stimolate dal governo stesso, che spera di attrarre turisti nella zona attraverso questo fenomeno, attraverso questa lingua. Molte donne del posto che magari conoscono anche solo superficialmente il Nushu iniziano a scrivere questi caratteri in dei ventagli o comunque a realizzare opere che non hanno alcun valore culturale, che non hanno alcun valore culturale, però chiaramente i turisti che non conoscono il fenomeno ne vengono attratti, li acquistano, e però si perde il valore originale di queste opere e di questa lingua. Okay.